e dalla 72esima Assemblea Nazionale di Federalberghi, ancora una volta un ben ritrovati. Sono Erika Simone e ho qui il piacere di parlare con Giancarlo Bartolozzi, Co-Manager National Accounts Department Air Conditioner Division Daikin. Ho detto bene, dottore? Ha detto benissimo, ha detto benissimo. Può essere un po' complicata perché è lunga, però ha detto benissimo. Daikin ormai leader del suo settore, brand assolutamente conosciuto, ma per quei pochissimi che ancora non ci conoscono, per i giovani imprenditori, per i giovani associati Federalberghi, Daikin che cosa fa, chi è e che cosa offre? Allora, Daikin è una società, una multinazionale che è nata 90 anni fa in Giappone, ad Osaka, e si occupa soprattutto del clima, della qualità dell'aria all'interno delle strutture alberghiere e di tutte le innovazioni che riguardano la qualità dell'aria. E quindi per quanto riguarda il mondo del Federalberghi noi abbiamo una serie di soluzioni che riguardano la qualità, le innovazioni, la struttura e tutto ciò che è efficientamento energetico. Efficientamento energetico che fa riferimento anche a tutti gli incentivi che il governo italiano ha messo in atto. Ce ne sono diversi, si sta parlando tanto di PNRR, occorre farsi tanta cultura in questo senso, però sì, forse è un momento che siamo tutti un po' più sensibili al tema. Sì, sicuramente dopo quello che è successo abbiamo vissuto 2 anni terribili, diciamo, soprattutto nel mondo alberghiero c'è stata una grande crisi e non solo nel mondo alberghiero. Ovviamente noi cogliamo la palla al balzo in questo momento proprio per proporre e per aiutare il mondo alberghiero a trovare delle soluzioni migliori. Quando succedono queste grandi crisi sicuramente è un colpo molto forte, ma da queste difficoltà possiamo trarre dei benefici e quello che pensiamo è che è il momento giusto, visto che c'è questa grande riapertura del mercato, è il momento proprio anche di riproporre un nuovo modo di fare hospitality e noi come Daikin vogliamo affiancare questa nuova, chiamiamola questa nuova ripartenza con molte soluzioni. Dottor Bartolozzi, una tra queste tante soluzioni della novità, una chicca? Guardi, di novità ne abbiamo tante, io potrei dire, come ho detto prima più volte, la qualità dell'aria. Sicuramente la pandemia, il Covid-19 ha creato una grande preoccupazione nel pubblico e quindi anche negli ospiti degli alberghi per quanto riguarda la qualità e il contagio e quant'altro. Ecco, noi puntiamo all'indoor air quality. L'indoor air quality è un sistema che permette di avere il controllo dell'aria e dare un'efficienza di qualità dell'aria all'interno di qualsiasi struttura alberghiera. Di qualità dell'aria, diciamo che in questi 2 anni ci siamo fatti tutti un pochino di cultura, esatto. E quindi anche l'ospite è attento, no, a questi aspetti. E io la sto intervistando in questo auditorium qui a Parma, finalmente un'assemblea in presenza. Quali sono le prime sensazioni? Ma guardi, la sensazione è positiva, innanzitutto quello che si percepisce è una certa energia, un certo entusiasmo, un certo modo di fare e soprattutto una voglia di cambiare, di cambiare attraverso l'innovazione, attraverso la voglia di fare impresa soprattutto. E questo è rivolto molto agli imprenditori del settore turistico perché poi, se devo dire, in realtà sono stati forse l'ultima ruota del carro ad essere aiutata. Adesso per esempio ci sono questi incentivi e questi incentivi portano sicuramente, non saranno sufficienti sicuramente, ma portano alla voglia di investire e di ricreare un nuovo modo di fare hospitality, come dicevo prima. Per esempio la digitalizzazione, l'efficientamento energetico di tutte le stanze, i prodotti che noi presentiamo per esempio portano a questo tipo di logica, quindi a un cambiamento e un miglioramento dell'area. E quello è l'entusiasmo di base che poi io percepisco proprio intorno a tutta l'assemblea, la 72esima assemblea di Federalberghi. E la ringrazio anche per l'entusiasmo con cui ci ha parlato dell'entusiasmo, questo ci fa piacere. Dalla 72esima Assemblea Nazionale di Federalberghi un saluto da Erika Simone e dal dottor Bartolozzi di Daikin. Mi raccomando, seguiteci su tutte le nostre piattaforme, i nostri social, in maniera da non perdervi nessun aggiornamento dell'Assemblea di Federalberghi. E io vi ringrazio per l'intervista e per l'attenzione che riponete nel nostro marchio. Grazie tante.